Buongiorno a tutti i giorni, che vi hanno ammazzato a tutti i giorni di Natto, a tutti i giorni di Natto, a tutti i giorni di Natto, a tutti i giorni di Natto. Buongiorno a tutti i giorni di Natto. Buongiorno a tutti i giorni di Natto. Buongiorno a tutti.